da sopare questa parte ma chi sei? Goran Brejlovic c'è qualcosa di Goran Brejlovic beh le trombe sotto Jason Derulo si parla di icone sexy questa mattina siamo sommersi dai messaggi al 3355 800 626 e su twitter hashtag c'è Giulia da Zola Predosa, provincia di Bologna dice Luigi Mastrangelo il giocatore italiano di pallavolo icone sexy però lei dice di sempre non vale, deve essere icone sexy di quest'anno come dice Fabrizio da Reggio Calabria dice icone sexy femminile 14 è la grande Ferilli di quest'anno non è che sei distinta per qualcosa però la vedono lì dalla De Filippi che cavalla le gambe, scavalla potrebbe essere Simone da Bergamo dice Ilari Blasi dopo due puntate fa poi, che significa? non lo so dopo due puntate fa poi forse si era vestita tutta trasparente capito? col pizzo e quindi magari lui si è citato c'è qualcuno che scrive l'icona sexy del 2014 il vocalist dei vocalist ma non può essere dicono così Sandra Bitt è il vocalist più conosciuto al mondo nelle sale da ballo è considerato il guru delle rime dopo le performance al compleanno di Obama all'addio al nubilato di Angela Merkel e alla notte degli Oscar rifiuta DJ del calibro di Avisi David Guetta Guetta e Calvin Harris e sceglie Provenzano DJ su M2 Sandro Bitt amo Monte Carlo viva Monte Carlo ero a Monte Carlo col mio amico Carlo ciao Sandro anche tu eri a Monte Carlo che ci facevi? sei venuto al mix? ho fatto una tre giorni di musica spaziale suonava tutto il mondo una cosa eccezionale e bravo Sandro ma ti sei visto anche con Leandro Simone Asco purtroppo ero impegnato avevo troppi parti però mi hanno detto che anche loro hanno fatto tardi beh è vero dai c'era un VG7 20 Gale eccetera tu che hai visto suonare per esempio? per primo ho beccato un tipo un po' suonato di nome fa Maurizio e suonava in uno spizio ma come? allora a me e la mosica dai che ci vogliamo scategnare mette mette eh oui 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 che noi allora on danse eh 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 madame messia attenzione non rileva più eh domandone del giorno ma voi preferite una mazzurca pettinata o un liceo tutto cassà ma dai il molly special guest all'ospizio no guarda che il molly non c'era non è vero poi che è successo? a luna della notte mi trovo sulla strada si balla con prezioso che mette la lambara la lambara ma poi in un hotel chiamato il fermont arriva un dj set firmato Duke Dumont ecco mannaggia questo ce lo siamo perso per colpa di Asco che era vestito male l'hanno rimbalzato non potevamo entrare cacchio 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 giacca di merda cacchio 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 giacca di merda ma si può andare a Montecato col piumone Sandro dai siamo curiosi ad esempio all'ermitage chi c'era poi? correndo come un pazzo arrivo al gran palazzo mi fiondo in tutta fretta e mi becco David Guetta ma quando dalla notte si passa al mattino un tipo sulla strada arriva in motorino in motorino chi è? no in Gigi mi gira la festa scusa di che festa parli che hai ancora i sintomi non ho capito al forum del Grimaldi i cuori erano caldi la gente scatenata gridava e ballava e intanto in console il DJ incantava si abbiamo capito ma chi suonava? chi era la special guest? suonava un brasiliano il più figo che abbia visto si chiama Leo Aguillare arionato sotto il cristo ma dai il DJ sette è il mio alter ego non mi direi che hai pagato dai mi facevo entrare io mi sa che ha pagato Sandro alla fine hai fatto serata poi con Provenzano o hai fatto solo il turista? tre giorni quest'anno è andata male ho speso un capitale ci credo ma qui con Amerigo presto io verrò a suonare mettiamo dischi spacca parliamo con la giacca ma intanto ci hanno preso alla sagra della vaga ma no ma vero Provenzano dalle stelle alle stalle chi è che chiama in diretta? scusa pronto? oh Sandro ma che stavo a scherzare invece dei sordi che c'erano il latte oh mo ti dico una cosa che dice? te faccio la capoccia te roppo sulla roccia e poi il sangue tuo mo bevo goccia a goccia no Sandro mi sa che ti conviene scappare io ti avviso te faccio la capoccia te roppo sulla roccia e poi il sangue tuo abbiamo capito mi dico mi dico abbiamo capito basta fermati è una nuova hit basta ciao sono Beat I love it and it will spug